sul palco, ma che fanno funzionare tutto, quindi un applauso doppio. Lascio dare il microfono in questo momento e... Io non so cosa dire, visto come hai detto tu, io mi trovo sempre dietro le quinte, è emozionatissimo, non me l'aspettavo. Sì, se potete farmi parlare il meno possibile. Silenziosamente Andrea Curlo di Aviti di Design. Non parlare,